via si vede il malonino? certo cazzo questo dirà oggi ahhh chiamano ogni tanto ahhh chiamano Elvis sono buoni gli occhi mi fai tirare e da ridere dirà che cosa è il tuo per un po' di tre basta basta non ganna più? no ma erano buoni Elvis guarda guardami erano buoni gli occhi